Camera. Una volta all'anno ci riuniamo sotto l'albero di famiglia per celebrare il grande ciclo della vita e della morte. Venite dunque voi tutti, membri del clan, vivi, morti, indecisi, e celebriamo cosa significa essere un vero Atlas. Vieni, mia moglie succulenta, hai la pelle così pallida e gli occhi così neri e un vestito lungo come un sudario. Dici, di che cosa mi sgusto un vero Atlas? Bene, pena e indicibile dolore. Ti adoro quando dici queste cose così sexy. Essere un Atlas è stare in città con la luna. Essere un Atlas è avere sempre un po' di brio. Il mondo è come un film in black and white. C'è sempre un po' di sangue sul portale. Beh, direi. Essere un Atlas è avere un pizzico di humor. Essere un Atlas. Staresti bene pure tu, oh mio amore. Mi amerai per sempre. Saremo sempre, sempre innamorati, come la prima notte che ci incontrammo. Come posso dimenticare il nostro primo appuntamento? Mi portato al cinema a vedere La notte dei morti di Venere. E siamo morti da ridere. Sei una ragazza e ti va a fare di passione. Perché lo facciamo? Perché viva o morta, una famiglia è sempre una famiglia. Sì, e come lo facciamo? Ballando sulle note! Balla, fratello Pester, diamo una svegliatina a questi morti. Thank you.
prossimo, miei cari antenati. E ora tornate nelle vostre tombe. Profumano anche che questo regalo rechi le cure.